Il cielo d'Irlanda è un oceano di nuvole e luce Il cielo d'Irlanda è un tappeto che corre veloce Il cielo d'Irlanda ai tuoi occhi se guardi lassù Ti annega di verde e ti copre di blu Ti copre di verde e ti annega di blu Ciao ragazzi, benvenuti in Irlanda! Io sono l'insegnante d'italiano a Colasch-Cheron, in Crum, a Limei Non vediamo l'ora di vedervi Prima di tutto però voglio far vedere qualche messaggio dei miei studenti Ciao Arianna, come stai? Mi chiamo Grania, sono irlandese, abito a Limear Ho un fratello e due sorelle Si chiama sorelle, Roshin e Mary Mio fratello si chiama Noel Mi piace giocare al panacnescio Amo suonare al ruato con i miei amici Mi piace mangiare pizza e pasta Ho sedici anni Mi piace la musica pop Parlo inglese, irlandese e un poco italiano Ho un vedo l'ora di verditi Ciao Cecilia, mi chiamo Roshin Ho sedici anni Mi piace il canottaggio e ascoltare la musica Non vedo l'ora di vedervi Milano Ti piace il sport? Scribimi presto Slaan Ciao Giovanni, mi chiamo Noel Ho sedici anni Mi piace Robbi e canottaggio Non vedo l'ora di vederti Ciao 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 Davide, mi chiamo James Come stai? Mi piace giocare al calcio e ascoltare la musica Ho una sorella e un cane Non vedo l'ora di vederti a Milano Ti piace il sport? Scribimi presto Ciao Ciao Melio, mi chiamo Dara Ho sedici anni Vivo in una grande casa con mio fratello e genitori Ho due cani, ho un'interesse per il sport e musica Sono entusiasta di vedera voi ragazzi Ciao Ciao Giuda e Camille Mi chiamo Ifa Ho sedici anni Come state, sono irlandese, gioco al calcio e ascoltare la musica Ciao Ciao Matteo, come state Mi chiamo Sian, sono irlandese e vivo al Emmerich Mi chiamo anche per moda per il lupice e un grande stadio chiamate su un parco Non vedo l'ora divertite a ribadarte e venite a sabateci Ciao Lula Ciao ricca Come stai? Spero che tu sai bene Sono Leanne Sono Megan Manchiamo solo cinque messe e andiamo in Italia Non vedo l'ora di vedere Milano Sara Bello Non vedo l'ora di vedere Non vedo l'ora di vedere Milano Ciao Giulia Mi chiamo Susanne Sono irlandese di Croom Mi chiamo 13 anni Non vedo l'ora di venire Milano In famiglia siamo un quarto Mi padre, mio madre, mio fratello ed o Mi fratello si chiamo James Mi fratello ha 17 anni e studenti e amilia e il cane si chiamo Luca Ciao Ciao, sono Ciara ho 14 anni e sono di Croom Non vedo l'ora di vedervi Ciao Ciao, come stai? Mi chiamo Marcella Non vedo l'ora di vedere Milano e fare shopping Ciao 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 Come stai? Non divertirti e divertirti insieme. Sono molto emozionante. Non vado l'ora di incontrare la tua famiglia. Come voi? Spero divertirmi con voi. Ciao. Ciao. Ciao, mi chiamo Tales. Ho 17 anni. Sono l'eduano. Mi molto piace fare il canestro. Non vedo l'ora di vederti. E allora, ciao ragazzi, sono il professor Moretti. Dopo tutti questi bei messaggi dai nostri ragazzi, vorrei inviare a nome di Colosce Chiron un saluto a tutti gli insegnanti del liceo Beccaria, ovviamente al preside del professor Foglietto, la professoressa Roberta Laterra. Non vediamo l'ora di darvi il benvenuto nella verde Irlanda. Prima di andare via, before I go, Sloan. Sì, cari o re. Il cielo d'Irlanda è dentro di te. Il cielo d'Irlanda è dentro di te. Il cielo d'Irlanda si muove con te. Il cielo d'Irlanda è dentro di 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 te. Grazie a tutti